Allora, qua abbiamo questo bellissimo tondo, no? Parete sartoriale Zen. Adesso vogliamo dare forza al cerchio, quindi che si veda la profondità. E adesso Sax ci fa vedere e ci spiega come fare questo lavoro. Esatto. Praticamente questo pannello, la parte centrale della parte sartoriale, deve essere a un livello più basso rispetto alla pietra Zen, al quale dobbiamo dare spessore. Quindi la pietra Zen deve creare un'ombra portata, ombra proiettata sulla parete sartoriale. E vi faccio vedere con del colorante e vetro. Ci allarghiamo, la sfumiamo. Su questa parte qui possiamo anche, non dobbiamo essere con una precisione chirurgica, anche perché la pietra Zen ha i suoi rilievi. Sicuramente questa parete, la parte centrale che ha un livello più basso, qui prenderà più ombra e arriverà pian pianino l'ombra si assottiglierà finché poi comincia il chiaro della luce. Per cui cominciamo a dargli lo spessore alla pietra Zen, a dare il suo peso. Con questa luce qui, se si guarda qui bene il dettaglio, c'è l'ombra portata, questo punto qui è lo spessore reale. L'ombra che abbiamo creato l'abbiamo fatta anche con una certa trasparenza, in modo che il disegno della parete sartoriale in qualche maniera si legge e l'ombra sembra molto molto realistica. Con questo abbiamo già una resa più che accettabile, ma se vogliamo renderla veramente tridimensionale, con lo stesso colore più denso, cioè più carico, meno trasparente, gli facciamo un filetto più sottile. Quindi, se ho capito bene, prendi un pennello più sottile e prendi più colore. È un colore meno diluito. Un colore meno diluito. È lo stesso colore meno diluito, meno trasparente. Per cui non so se in video si vede, però guardando questa parte qui e questa parte qui, questo qui sembra molto molto più scavato. Allora, bellissimo lo scuro di qua. Sotto quindi dare anche il chiaro per far vedere lo spot, giusto? Esatto, per far staccare la pietra Zen, per dare spessore alla pietra Zen rispetto alla parete sartoriale. Bene, vediamo. Allora, comincio dalla parte dove lo spessore del bianco sarà maggiore. Sempre facendomi guidare dallo spessore della pietra Zen. Bene, allora abbiamo applicato il tessuto, faccio un riepilogo, abbiamo applicato il tessuto, poi abbiamo messo il primer tutto intorno, abbiamo applicato lo Zen e abbiamo fatto questa bellissima ombreggiatura. Adesso possiamo entrare nei trucchi per personalizzare proprio il disegno e adesso Andrea ci farà vedere come. Su questo tessuto andiamo a lavorare sui fiori, li valorizziamo con oro bianco e oro puro, con i fiori chiari con l'oro bianco e i fiori colorati useremo l'oro puro assieme ai glitter. Ed è molto semplice perché riusciamo ad avere il pennello ben fermo e dare dei colpi di luce su questi fiori.
che bello! Qui poi, dando il prodotto puro, si forma anche questa tridimensionalità che è eccezionale sta cosa. Guarda questo, cosa stai facendo adesso? Con il colorante legato al vetro opaco, in modo che il colorante rimane stabile sul tessuto, creo un po' di ombre e aumento la tridimensionalità del disegno sul tessuto. Allora, qui abbiamo fatto una sintesi, abbiamo la nostra parete in tessuto e la possiamo personalizzare in tutti i modi con le nostre pitture. Quindi qui istinto, pietra zen, e poi andiamo dentro con oro, glitter, oppure diamo addirittura le ombreggiature con vetro opaco. E la differenza si vede. E qui la vostra capacità creativa si rileva e diventate sarti in parete. Buon divertimento!